Seminare pace. Ombra di parola semina profonda. Seme di parole non è più ombra. Valgano parole in ombra per seminare nel profondo. Profonda semina la parola. Misere e semine non contano per niente. Parola semina parola. Semina parola di parola. Valga sempre la parola. Valga sempre la parola in quanto parola. Valga parola dopo parola. Seminala tu. Seminala tu se vale. Seminala tu la parola. Seminala tu la parola semenza. Seminala tu seminatore se mi senti. Seminala profonda. Semina la profonda in profonda profondità se no il silenzio è più desiderabile.